È questa una delle immagini che da sole raccontano il dolore dell'ultimo addio ai 4 ragazzi vittime dell'incidente di sabato notte sulla Jesolana. Il dolore della sorella di Riccardo Laugeni, che non si è quasi mai staccata dal feretro. I volti delle mamme, segnati dalla disperazione, le lacrime degli amici sono tanti istantanei della cerimonia che si è svolta questa mattina nel campo sportivo di Musile di Piave. Davvero troppe, 5.000 persone per la parrocchiale del paese, persone che già dalle 9 si sono presentate ai cancelli del campo sportivo. I feretri partiti dall'ospedale di Jesolo sono entrati nella struttura poco dopo le 10, anticipati dai gonfaloni delle 4 comunità in lutto: Musile, San Donà, Jesolo e Noventa di Piave. Ad attendere Eleonora Frasson, Leonardo Girardi, Giovanni Mattiuzzo e Riccardo Laugeni, il presidente della regione Luca Zaia, a testimoniare la vicinanza di tutti i veneti alle famiglie colpite da una disperazione così profonda, diventata abissale, quando, prima dell'inizio della cerimonia religiosa, Giorgia Diral, unica sopravvissuta, ha letto la sua lettera al fidanzato Riccardo che non c'è più. E poi è stata seguita dai fratelli, degli amici, dei 4 giovani scomparsi. Un dolore immenso che Monsignor Adriano Cevolotto, vicario del Vescovo, che ha presieduto l'ufficio religioso, ha cercato di mitigare nel corso della sua omelia. Proprio perché erano innamorati della vita, a noi è chiesto di vivere la nostra vita fino in fondo, con intensità. È proprio vero che c'è più vita che giorni. È vero che da domenica tutto cambia, tutto è cambiato, ma non è finito tutto. E tra i partecipanti c'era il giovane che con la sua auto ha cercato di tirare su quella finita nel canale. E c'erano anche i 5 kosovari che si sono lanciati nell'acqua, portando a riva Giorgia, per poi estrarre anche gli altri 4 ragazzi nell'estremo tentativo di salvarli. Al termine della cerimonia, toccante il video con i volti sorridenti di questi giovani falciati dalla morte, ma ancor di più l'ultima testimonianza della sorella di Giovanni Mattiuzzo. Tu, Giovanni, eri il figlio, il fratello che potevo desiderare. Hai lasciato un vuoto incolmabile. Io ti ho amato più della mia vita e ti porterò dentro il mio cuore per sempre. Prega per noi, per favore, perché siamo persi senza di te.